ma poi sfugge la mia anima nera. Libero come l'acqua al fiume, libero come il falco in cielo, libero come il lupo al bosco, libero come l'onda in mare, libero di giocarmi in tempo, libero di comprarmi amore, libero di mangiarmi il mondo, libero. Mare il vento o l'acqua che scorre. È più facile tenere un leone in casa. Sei riuscito a scappare, eh? No, non ce l'ho fatta, sono ancora in prigione. Sei ancora in prigione? Ma è una battuta, scemo. Scusa, magari vado a preparare i cavalli, eh? I cavalli, vado di qua. Capo, sei libero. Più libero che mai. Ma come hai fatto a scappare? Aspetta, prova a indovinare. Hai segato le sbarre e ti sei calato giù dalla finestra. Ma sei impazzito? Mi sarei sporcato tutto. Lo sapete che ci tengo ad essere sempre in ordine? Ah no, la mia fuga dalle patrie galere è stata molto più semplice. Ho allungato un po' di quattrini al secondino, ho salutato la compagnia ed eccomi qua, libero come il vento. Carabinieri, maledetti. Eccoli che arrivano. Abbiamo preso il Nick che andava come il vento, lo fare in un momento, non lo vedi più. Abbiamo preso il Nick che morte come il vento, ma il suo momento d'oro, dai tu. Abbiamo preso il Nick che non deve parlare, che abbatte di bravate, paura più non fa. Abbiamo preso il Nick che brillante un vapore, e poi portate i fiori, tutta la verità. Adesso piangerò. Abbiamo preso il Nick. Abbiamo preso il Nick che andava come il vento, lo fare in un momento, non lo vedi più. Abbiamo preso il Nick che forte come un toro, al suo momento d'oro, non andare tu. Abbiamo preso il Nick che non rendeva l'ave, che abbatte di bravate, paura più non fa. Abbiamo preso il Nick che brillante il suo cuore, e poi portate i fiori, non mi fa. Adesso chiamerò i canteto e fuori legge, su tutti i muschi legge, e siamo meglio noi. Facilmente finite le picche, ricorderà la gente che abbiamo preso il Nick. Hanno preso il Nick. Ma come picche, non vuol saperne mai di lavorare. Ama i vestiti solo se son sicche e a carte con gli amici va a giocare. E per pagare un altro due di picche che i soldi in tasca al babbo va a rubare. Ma con la forza e le armi fu arrestato ed infine in prigione fu portato. Questa ottava rima parla di un uomo esistito veramente. Io l'ho conosciuto, sì. Era terribile con i ricchi e gentilissimo con i poveri. Sì. Ma sotto quella scorza di ferro nasconde un cuore d'oro.